Di Sergio Daniele Donati, la parola ruba, depreda, spezza. Piccole intuizioni germinavano nelle terre umide del dubbio, e tu crescevi lento, desiderio indaco e ocra, celato allo sguardo dall'emure di un maestro burbero e ipovedente. Il detto e il non detto incrociavano allora sorrisi sotto l'epitelio spesso di un'esperienza aquilina e predatoria. Nel regno degli aggettivi il tempo di un respiro è stratificazione calcarea di stalattite. La parola ruba, depreda, spezza la resistenza troppo sottile di un silenzio signorile, e se lascia scorie in dono, è per ricordarmi di tacere dicendo. Ma io sono un amante infedele, e preferisco di grandunga dimenticarmi di parlare del canto a un mondo che tacita l'imbarazzo per gli incagli dorati della mia balbuzie.